Qui? 5 stelle Questa è quella che c'è vicina Ti ricordi? Eh volevo dirvi Chissà, chissà quale sarà Nooo Questo è una rottura di cazzo assoluto Allora No, è carino eh, mica perché è carino però è una rottura di cazzo No, a me non piace questo No, è già un bello Vai, tu rimani lì Io sono quello rosso Eh sì Subito No, no Dai mi aspetti No, non ti aspetto perché tu mi hai aspettato Dai mi aspetti Percazza No, no dai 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 Non ci capisco niente Guarda Guarda Dai mi aspetti No No, no Fortissimo Fortissimo Fortissimo, chi è il più forte adesso eh? Chat, chi è il più forte? Chi è il più forte chat? Cosa? I giochini? Un po' pescarsi Cinque stelle tu li prese mai? Sono rimaste lì per vedere se eri bravi Chi è il più forte? Guarda là, guardalo E si comincia il castello, il primo castello del primo mondo E si, si che palle Qua Si Ci vogliono di dieci stelle, ce l'abbiamo E ora E ora si, Diego Win Eeeh Grazie Leo, grazie Allora Continuiamo ad andare avanti Ci stanno i veri streamer Risa che in duri e mentre giocano Riescono a farla anche per altre cose Sì Via in Giavaccio Oh Uuuuuh Sì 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 Dai Guarda avvicinati Sì Vieni Se prendi l'ultima poi ti cade sopra la stella No, questa è una cosa Sì Ah Prendo tutto io No Uuuuuh E qualcuno perde la propria Bellissima No Stupenda Fantastica Coroncina Che non si meritava affatto Oh oh Vieni qua, vieni qua Diego Ah Vieni qua Ah posso far vedere Vai, vai, vai Vai su, vai su Vai su, vai su Vai, vai, vai Vai, vai, vai Isala, vai, vai No Mamma mia Mamma mia Mamma mia Io non riesco mai una cosa del genere Io non riesco mai una cosa del genere Aspetta Oh Aspetta Oh Ecco Diego Che c'è? No Guarda son morto Guarda son morto questa guardate No Che facciamo? Prendiamo il tempo? Eh sì Eh no Non lo prendiamo tanto no La chat Chat che dite? Prendiamo il tempo? Prendi quello Prendi quello Eh ormai Si bella che è morta No Eccomi Sì Dai ma dai Ma faccio il lavoro Il lavoro brutto Il lavoro sporco lo faccio io E tu No Io voglio abbastare in questo gioco Li capite? Che si scarso quando E prendo le stelle Ti ho portato in braccio Guarda Guarda Qua c'è da battere per il culo Che c'è? Che c'è? Ti ho non ricordo veramente Ah Stremi L'avete abbattuto il muro E' tutto merito di Isa Ma non è vero Ma Grazie ragazzi Grazie Grazie Ma smettila Simone te la devi smettere Ah forte questo Mi divertivo molto Eeeeeee Ti so me ne fai chi ha paura anche a me Per favore Ecco grazie Guarda come si fa Capito come si fa? Si L'ho insegnatemi io A parte che il Il bowser così chicano Con la macchina che La macchina da mafioso Cicano Sì Cicano Non lo so Sì Cicano Wow Guarda la Boom Subito Ti devi Dai ma Ma che cazzo vai? Ma che veramente Non ci posso credere No ragazzi l'avete visto tutti spero Spero l'abbiate visto tutti Mamma mia come vodo Ma no Ah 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 Guarda che moriamo eh Davvero Eh Tu vai dando Me vuole ammazzare Me vuole ammazzare E poi moriamo Oh ci siamo Ma che ci siamo Dobbiamo tagli Le potre le grazie Me la taglio guarda Sei pronto? Si si vai vai Eccola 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 giusta Si Ma si Isa la porta sta all'altra parte Oh e basta Qui non ci eravamo ancora arrivati No Diego deve riuscire a fare qualcosa Non puoi davanti così La scommi dietro Ma stanzi ti abbiamo buttato di sotto Si guarda lui Guarda la Chi è che ha fatto qualcosa No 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 Sennò veniva il punteggio No no è giusto No c'è 212 secondi Oh eccola Grazie per avermi preso in braccio Siamo più forti insieme Allora allora Cosa si fa Si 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 e vai Ma che camionessa in carica Ma che camionessa in carico Mai vista una cosa del genere Mai vista Assolutamente mai vista Io penso che Cioè In 2 Una cosa del genere Mai vista Guarda vai faccivolare Finalmente Qui c'è Qui c'è Qui c'è il traguardo Guarda che bella L Guarda che bella L La L Si ma non so se vinci La L La mitica L Di Luigi E' bello come siamo Contro e dovremmo essere insieme Ecco qua Dopo aver detto Stava No Guarda Cioè Ciao bello Questo non va bene La L La L Di loser Ma smettila Io ti tolgo subito dai moderatori Subito Perché tu dovresti essere moderato a qualcun altro E abbiamo finito il primo mondo Con molte stelle Che sono a mancare Qui c'è